Valli a scoprire, i colli dolci, armoniosi e pettinati dalle rughe vive della terra arata, in equilibrio tra i verdi paesaggi d'incanto e il blu sconfinato del mare. Valli a scoprire, i borghi e le rocche, antichi custodi di architetture uniche e il fragore della storia che scorre come fiumi tra le valli. Valli a scoprire, i mosaici dei popoli tra terre contese, vestigia riemerse che rivelano culle di civiltà e rinascimenti senza uguali. Valli a scoprire, i suggestivi percorsi celati nella natura, destinazioni d'avventura tra fiumi e gole di imprevedibile meraviglia. Valli a scoprire, i tesori diffusi tra musei a cielo aperto e teatri infiniti, lo stupore dell'arte che si respira con lo sguardo e con l'anima. Valli a scoprire, i manufatti preziosi della maestria artigiana e la bellezza nel saper fare, eredità di remoti mestieri. Valli a scoprire, i sapori tipici di un tempo, nel buono delle cose, nei frutti della terra e nella genuinità del mare. Valli a scoprire, i racconti popolari e l'animato folclore, le tradizioni custodite e rievocate dalle nostre genti accoglienti. Valli a scoprire, i luoghi di esperienze fra le valli del Metauro e del Cesano. Grazie. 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 Grazie.